Devo soffiare. Ah, se no. Non ce la vede un metro. Ma come è che ho la panza grossa? Lo scelgo il cappello. Cosa? Eh, non lo so. Va bene, io vado. Pronti? Vai. Faccio come a Mallorca, no? A Mallorca quando facevo questa cosa. Magia che doveva andare sotto acqua. A Mallorca, no? E' che fai con il cielo. Queste si sono accoppiati. Quante sono tutte? Stimico. Tanto. 36. 36, 35. Staccato, poffi. C'è un balla, vai. Che fumo, ragazzi. Madonna santa. Ok, allora. Allora, ma Steffi mangia le candeline, giusto? E noi mangiamo la torta. Giusto? Steffi, tu mangi le candeline e noi mangiamo la torta. E spegni qualcosa, è finito. Ma è il prossimo, è il prossimo.